Musica Osservato in un minuto di raccogliamento i revoli di Pippo Sciosco Osservato in un minuto di raccogliamento i revoli di Pippo Sciosco Osservato in un minuto di raccogliamento i revoli di Pippo Sciosco Osservato in un minuto di raccogliamento i revoli di Pippo Sciosco Grazie a tutti. Grazie a tutti.